Anziché Solino Stanco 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 Solito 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 Deliberato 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Proteggere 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 Divario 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 Strumento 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 Fallire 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 Anziché Anziché Solido Solido Stanco Stanco Solito Solito Deliberato Deliberato La sconfitta La sconfitta Proteggere Proteggere Divario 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 Strumento Strumento Fallire Fallire Apparire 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 tesoro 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 rotolo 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 dozzina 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 angelo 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 produrre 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 molto diffuso diapositiva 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 attraverso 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 perciò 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 apparire apparire tesoro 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 rotolo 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 ma toffoli didapositiva perciò il i produrre il molto diffuso molto diffuso diapositiva diapositiva attraverso attraverso perciò perciò modello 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 manica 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 rosso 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 può essere può essere può essere può essere può essere altrove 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 impostato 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 Spazio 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 Superfice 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 Mente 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 Lupolo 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 Modello Modello Manica Manica Rosso Rosso Può essere Può essere Altrove Altrove Impostato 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 Spazio Spazio Superfice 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 Mente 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 Trasmission Trasmissione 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 Perdonare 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 Cipolla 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 Vero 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 Aderire Aderire. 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 Maniera. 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 Trasmissione. Trasmissione. Premio. Premio. Perdonare. Perdonare. Attività commerciale. Attività commerciale. Cipolla. Cipolla. Articolo. Articolo. Vero. Vero. Valore. Valore. Aderire. Aderire. Maniera. Maniera. Sperimentare. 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 Pezzo. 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 Sveglio. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Colpa. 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 Adul. Adulto. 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 Storia. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Po. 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 Decidere. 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 Sperimentare. Sperimentare. Pezzo. Pezzo. Sveglio. Sveglio. Dietro a. Dietro a. Colpa. Colpa. Adulto. Adulto. Storia. Storia. Vicino di casa. Vicino di casa. Po. Po. Decidere. Decidere. Ancora. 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 Sparare. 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 Nessuna. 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 Rotaglia. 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 Capitano. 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 Informale Stampa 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 Già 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 Lavoro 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 Dritto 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 Ancora Ancora Sparare Sparare Nessuna Nessuna Rotaia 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 Capitano Capitano Informale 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 Stampa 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 Già Già Lavoro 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 Dritto Dritto Schia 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 Schiavo. Canore. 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 Roccia. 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 Libertà. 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 Gettare. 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 Stomaco. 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 Romantico. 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 RISULTATO RITORNO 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 FILO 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 SCHIAVO SCHIAVO CALORE CALORE ROCCIA ROCCIA LIBERTÀ LIBERTÀ GETTARE GETTARE STOMACO STOMACO ROMANTICO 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 RISULTATO RISULTATO RITORNO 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 FILO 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 Fra Scoprire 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 Finale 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 Farina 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 Netto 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 Diario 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 Riva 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 La zona La zona La zona La zona La zona La zona Masticare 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 Evidenziare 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 Fra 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 Scoprire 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 Finale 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 Farina Farina Netto Netto Scoprire Diario Riva La zona La zona Pigro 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 Terra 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 Insetto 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 Polvere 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 Desinario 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 esercizio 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 pacco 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 di base di base di base di base evitare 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 ago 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 pigro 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 terra insetto insetto polvere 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 desiderio desiderio esercizio esercizio pacco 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 di base di base di base evitare evitare ago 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 alba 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 nominare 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 sorpresa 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 marina militare marina militare marina militare marina militare marina militare marina militare capitolo chiacchierare conchiglia tosse intelligente intelligente alba nominare nominare prezzo prezzo sorpresa sorpresa marina militare marina militare capitolo capitolo chiacchierare chiacchierare conchiglia conchiglia tosse tosse intelligente intelligente attacco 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 ambiente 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 collina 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 debito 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 polo castello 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 indest promette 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 promettere a a a a itinerario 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 salvare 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 attacco ambiente ambiente collina collina debito debito polo polo castello castello promettere promettere a a itiner itinerario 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 salvare salvare comunicare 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 effetto Effetto. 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 Rispetto. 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 Marchio. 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 Pillola. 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 Militare. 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 Cultura. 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 Marzo. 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 Patrioma. Sordera. Sordera. eli. Sordo. Sordera. Scalpo. Scopo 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 Comunicare Comunicare Effetto Effetto Rispetto Marchio Marchio Pillola Pillola Militare Cultura Cultura Marzo Marzo Sordo Sordo Scopo Scopo Carità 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 Grido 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 Impaurito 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 Vela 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 Parente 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 Considerare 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 ritardo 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 annulla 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 oceano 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 carità carità grido grido impaurito impaurito avvolgere avvolgere vela vela parente parente considerare considerare ritardo ritardo annulla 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 oceano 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 orrore orrore imposta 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 stipendio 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 Scommissa. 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 Tra. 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 Riparazione. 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 Inattivo. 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 Sensazione. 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 Vario. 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 Cieco. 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 Orrore. Orrore. Imposta. Imposta. Stipendio. Stipendio. Scommessa. Scommessa. Tra. Tra. Riparazione. Riparazione. Inattivo. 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 Sensazione. Sensazione. Vario. Vario. Cieco. Cieco. Entro. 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 Pilota. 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 Sembrare. sembrare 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 la libertà la libertà la libertà la libertà amicizia commercio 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 lavanderia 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 gioielli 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 elenco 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 capitale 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 Entro Entro Pilota Pilota Sembrare Sembrare La libertà La libertà Amicizia Amicizia Commercio Commercio Lavanderia Lavanderia Gioielli Gioielli Elenco Elenco Capitale Capitale Gioventù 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 Legge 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 Di valore Di valore Di valore Di valore Di valore Campagna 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 Sopra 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 Peso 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 Opportunità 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 Perfezionare Pratica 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 Giornale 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 Gioventù Gioventù Legge Legge Di valore Di valore Campagna Campagna Sopra Sopra Peso Peso Opportunità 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 Perfezionare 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 Pratica Pratica Giornale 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 Fino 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 Spiegare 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 Radice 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 Spaventare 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 Applicare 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 Mordere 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Soldato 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 Elementare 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 Fino Fino Spiegare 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 Significare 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 Radice Radice Spaventare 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 Applicare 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 Mordere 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 A voce alta A voce alta A voce alta Soldato Soldato Diserto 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 Sala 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 Sotto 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 Gigante Doppio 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 flusso centrale centrale personale compito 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 deserto deserto sala sala sotto sotto sfondo gigante gigante doppio doppio flusso flusso centrale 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 personale personale compito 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 scala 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 curioso fisico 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 grammatica unione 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 operare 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 personaggio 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 scambio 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 piatto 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 nebbia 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 scalata scalata curioso curioso fisico fisico grammatica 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 unione unione operare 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 personaggio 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 scambio scambio piatto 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 nebbia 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 rispondere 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 Importante Crimine Lana Elettrico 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 Anziano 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Nemico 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 Respiro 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 Rispondere Rispondere Spezzatura Spezzatura Importante Importante CRIMINE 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 Anziano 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 Condanna Frase NEMICO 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 Soffrire Soffrire Adolescente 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 Confuso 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 Onore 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 Adolescente Avventura Avventura Poesia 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 Ripetere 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 INTELLIGENTE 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 viaggio speciale speciale soffrire adolescente confuso onore avventura poesia ripetere ripetere intelligente intelligente viaggio viaggio speciale speciale preparare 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 ladro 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 natura natura cittadino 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 forno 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 futuro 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 inserisci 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 Conversazione Dove? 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 Importa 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 Preparare Preparare Ladro Ladro Natura Natura Cittadino Cittadino Forno Forno Futuro Futuro Inserisci Conversazione Inserisci Conversazione Conversazione Dove? Dove? Importa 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 Deluso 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 Familiare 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 coda pelliccia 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 dividere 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 grado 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 palazzo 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 forse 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 gesto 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 veleno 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 deluso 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 familiare familiare coda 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 pelliccia pelliccia santa rosa rosa tira Forse. Gesto. Gesto. Veleno. Veleno. Sbadiglio. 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 Attivo. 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 Arco. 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 Scavare. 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 Revisione. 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 Fango. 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 All'acciare. Totale. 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 livello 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 altezza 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 sbadiglio sbadiglio attivo attivo arco arco scavare scavare revisione revisione fango fango allacciare allacciare totale totale livello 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 altezza altezza creare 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 pianeta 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 caldo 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 Colpevole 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 Guadagno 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 Discussione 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 Obiettivo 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 Corretta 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 Rango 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 ombra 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 creare creare pianeta caldo caldo colpevole colpevole guadagno guadagno discussione discussione obbiettivo obbiettivo corretta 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 rango rango ombra ombra nessuno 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 Bellissimo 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Migliore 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 Avanti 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 Energia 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 Senza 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 Antico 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 Nessuno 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 Bellissimo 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Migliore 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 Avanti Avanti Intimolo Intimazione Potere Far cadere Potere Mediore Intimazione Potere Poi Tule Lo antico fare ferro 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 forma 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 o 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 esercito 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 timido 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 struttura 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 principale vantaggio vantaggio campo campo annunciare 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 continua continua esercito esercito timido struttura struttura giudice giudice principale principale vantaggio vantaggio campo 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 male male annunciare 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 stretto tame stretto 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 Caro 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 Quasi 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 Trane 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 Contento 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 Esperienza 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 Lingua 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 Tempio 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 Anche se Anche se Crescere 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 Stretto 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 Caro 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 Quasi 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 Trane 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 Contento Contento Esperienza Esperienza Lingua Lingua Tempio Tempio Anche se Anche se Crescere Crescere Hanima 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 Ragionare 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 Appartenere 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 aumentare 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 tuono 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 accettare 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 comunità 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 costume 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 allievo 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 piegare piegare anima anima ragionare ragionare appartenere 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 aumentare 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 accettare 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 piegare rilassare fatto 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 seme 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 pentola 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 fusione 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 allarme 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 foglio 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 pericolo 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 guaio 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 rilassare rilassare fatto fatto seme seme pentola pentola fusione fusione effettivo effettivo allarme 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 foglio foglio pericolo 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 uniforme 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 seme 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 impre sionare impre sionare Impressionare. Signore. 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 Ricco. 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 Noioso. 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 Relazione. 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 Vaso. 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 Uniforme. Uniforme. Lamentarsi. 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 Soffio. Soffio. Impressionare. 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 Signore. Signore. Ricco. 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 vaso abbastanza rivale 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 dipartimento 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 collegare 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 movimento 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 litigare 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 incontrare bloccare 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 Con Normale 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 Primestre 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 Abbastanza Abbastanza Rivale Rivale Dipartimento Dipartimento Collegare Collegare Movimento Movimento Litigare Litigare Bloccare Bloccare Con Con Normale Normale Primestre Primestre Eccitato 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 Cavolo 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 Mentre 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 salato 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 equilibrio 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 momento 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 Ricchezza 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 Minuscolo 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 Simpatico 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 Guerra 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 Eccitato Eccitato Cavolo Cavolo Mentre Mentre Salato Salato Equilibrio Equilibrio Momento Momento Ricchezza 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 Minuscolo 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 Simpatico Simpatico Guerra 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 Raggiungere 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 Milione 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 Incidente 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 Noce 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 Compagno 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 Rimuovere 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 Suolo Regolare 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 Coperchio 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 Raggiungere Raggiungere Milione Milione Incidente Incidente Noce Noce Compagno Compagno Rimuovere Rimuovere Sciolto Sciolto Suolo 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 Regolare Regolare Coperchio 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 Diligente Diligente. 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 Sfida. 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 Incontro. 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 Logico. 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 Logico Piuttosto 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 Lode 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 Ala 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 Portafoglio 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 Prendere in prestito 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 Tema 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 Diligente Diligente Sfida Sfida Incontro Incontro Logico Piuttosto Lode Lode Ala Ala Portafoglio Prendere in prestito Prendere in prestito Tema Tema Capace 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 Fornire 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 Salegname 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 Battaglia Sapone Esprimere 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 Tribunale Tribunale Disco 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 Prestare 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 Media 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 Capace Capace Fornire Fornire Falegname Falegname Battaglia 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 Sapone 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 Esprimere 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 Tribunale Tribunale Disco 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 Prestare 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 Media Med Valerie Proprietà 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 Inferno. Inferno. Solitario. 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 Attraversare. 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 Morto. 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 Metallo. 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 Nozze. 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 Fascino. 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 Sabbia. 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 Moltiplicare. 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 Proprietà. Proprietà. Inferno. Inferno. Solitario. Solitario. Attraversare. Attraversare. Morto. Morto. Metallo. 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 Nozze. Nozze. Fascino. Fascino. Nozze. Sabbia. Sabbia. Moltiplicare. Moltiplicare. Isola. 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 Dispessore. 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 Confine. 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 Diminuire. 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 Maleducato. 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 Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Orgoglioso. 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 Esaminare. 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 Maleducato. Infatti. Infatti. Montagna. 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 Isola Isola Dispessore Dispessore Confine Confine Diminuire Maleducato Rendersi conto Orgoglioso Esaminare Esaminare Infatti Infatti Montagna Montagna Combattimento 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 Ospite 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 Stupido Stupido Marca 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 Seguire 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 Doccia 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 Vita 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 Addormentato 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 Società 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 Vista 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 Combattimento Combattimento Ospite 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 Stupido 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 marca marca seguire doccia doccia vita vita addormentato addormentato società società vista vista essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo trucco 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 rivista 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 simile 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 certo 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 partire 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 azienda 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 coraggio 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 parola bacchetti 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 eccellente Eccellente Essere d'accordo Trucco Trucco Rivista Simile Certo Partire Partire Azienda Coraggio Coraggio Bacchette Bacchette Eccellente Eccellente Fissare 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 Salire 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 Temperatura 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 Termine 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 Benedire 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 Battere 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Parecchi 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 Cellula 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 Tra Complicato Complicato Fissare Salire Salire Temperatura Termine Benedire Battere Battere Cartone animato Cartone animato Parecchi Cellula Cellula Complicato Complicato Nazione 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 Abitudine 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 Nido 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 Immaginare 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 Candela Candela Grano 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 Necessario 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 Esempio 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 Fiducia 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Nazione Nazione Abitudine Abitudine Nido Nido Immaginare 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 Candela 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 Grano Grano Necessario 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 Esempio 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 Fiducia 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 Due volte Due volte Esempio Minore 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 Depresso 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 Sollevamento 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 Regione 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 Maniglia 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 Trattare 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 Avere successo secolo locale locale cuscino cuscino minore minore depresso depresso sollevamento regione regione maniglia maniglia trattare trattare avere successo avere successo secolo secolo locale locale cuscino cuscino guida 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 dolore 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 educare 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 messa a fuoco ingresso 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 campione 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 ansioso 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 obbedire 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 silenzio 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 diverso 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 guida guida dolore dolore educare educare messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco ingresso ingresso campione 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 ansioso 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 obbedire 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 silenzio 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 diverso diverso obbligato obbligato abbligato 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 coi sui i notico che per adesh Gentile. Gentile. Dovere. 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 Dubbio. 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 Taco. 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 Clima. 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 Telaio. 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 Pubblico. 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 Onesto. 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 Locanda. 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 Abilità. Abilità. Gentile. Gentile. Dovere. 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 Dubbio. Dubbio. Tacco. Tacco. Clima. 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 Telaio. Telaio. Pubblico. Pubblico. Onesto. Onesto. Locanda. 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 Cervello. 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 Possibile. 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 Ordine. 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 Ordine Mobilia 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 Tempesta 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 Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Senso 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 Concorso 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 Malattia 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 Splendere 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 Cervello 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 Possibile Possibile Ordine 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 Mobilia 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 Tempesta Tempesta Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Senso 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 Concorso Concorso Malattia Malattia Splendere Splendere Università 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 Indovina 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 Assistere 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 Mancanza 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 celebrare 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 Singolo Interesse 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 Ridurre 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 Pazzo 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 Meravigliarsi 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 Università Università Indovina Indovina Assistere Assistere Mancanza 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 Celebrare Celebrare Singolo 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 Interesse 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 Ridurre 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 Indovina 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 Speziato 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 Contro Par encouraging Paradiso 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 Maschio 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 Talento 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 Inizio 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 Particolarmente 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 Folla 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 Contatto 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Quando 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 Speziato Contatto Speziato Paradiso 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 Maschio Maschio Inizio Talento Talento Inizio Inizio Coto Inizio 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 vasto perdere perdere rapido rapido pari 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 medio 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 sviluppare sviluppare diplomato diplomato affare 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 bruciare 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 vasto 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 perdere perdere rapido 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 pari pari medio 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 sviluppare sviluppare anche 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 di suona avere Affare Bruciare Angolo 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 Clinica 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 Mai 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 Carica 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 Tecnologia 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 Droga Vuota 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 Confortevole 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 Angolo Angolo Clinica Clinica Mai Mai Carica Carica Fino a Fino a Fino a Impiegato Impiegato Tecnologia Tecnologia Droga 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 Vuota Vuota Confortevole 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 Sforzo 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 Recuperare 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 Condurre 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 Crudo Bollire Come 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 Medicina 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 Errore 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 Sentire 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 Sforzo Sforzo Recuperare Recuperare Condurre Condurre Crudo Crudo Bollire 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 Cone Steiner Cone Come Cone Cone Medicina Medicina Errore Errore Villaggio Villaggio Sentire Sentire Voce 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 Fragola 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 Seppellire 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 Falso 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 Aspettarsi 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 Ordinato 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 Svegliare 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 Posto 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 Medico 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 Arma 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 Voce Voce Fragola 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 Seppellire Seppellire Falso Falso Aspettarsi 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 Ordinato Ordinato Svegliere Svegliere Fragola sono Svedo Svegliare Arma